E' l'ultima volta che vai a giro da sola. La tua mamma non si sente bene. Te domani vai dalle monache o la tua sorella. Ma allora? Mi scappa. Ma io le canzoni di chiesa non le conosco. E vuol dire la volta monache le impari? L'inverno il sole è stanco a letto presto. La bimba non sta a sull'antà. C'ha qualcosa di più alla voce. Sei so sveglia? Ci vieni con me stamattina? Bella che sei. Se n'è andata la malattia fino? Sei stata te a guarimmi? Con quella bella voce che c'hai e quando li sento anta mi scordo tutto. Almeno una cosa nella vita l'ho fatta per bene. Con tutti i sentimenti proprio. Solo ti devi ricordare del tuo equilibrio. La tua è una malattia suddola. Potrebbe tornare all'improvviso. E se si cadere all'alto ci si va più male, l'ha detto lei. E' tutta la vita che faccio quello che vuoi tu. Per non vederti piange. Perché bisogna far silenzio. Perché la mamma è triste. Perché la mamma è malata. Ma adesso basta. Nada malanima! Perché me lo sai fa e me lo ti chiedono di fa. Impariti a fare una cosa sola. E falla bene. Che ti salvi. Ma non le voglio più fare le canzoni! Io le odio! Io non lo so se ho fatto bene insiste così tanto che ti è andata. C'ho paura di aver sbagliato tutto. Non hai sbagliato? Vedrai.